Se mi trovi più un caccio mi trovi un favore Stavo scolto in piedi Uno l'ho acceso Ok Paghi E' lo comito di averlo preso C'è gente la... come cazzo si chiama Eeeh... dove andiamo... mi sono mattati prima Aspetta, no, non sparare, non sparare Ok, ora si Ok, uno a terra Bastardo, volevo sniperarlo io Quattro m'è? Quattro m'è? Quattro m'è? Quattro m'è? Bravo Altro è venuto in safe Eeeh... no, è ancora laggiù in realtà Io c'ho pochissimi colpi, c'ho 14 colpi Io non ho 119 Vedrà più un po' Aspetta E' ancora là? Sì Dov'è? Dov'è? Non si può finire i colpi Bravo Tom, loota lui C'è un tipo che mi... che mi arriva in testa Ma siamo in due parti differenti Arrivo Se muoio contro questo mi trigger Abbastanza Oh, guarda Secondo me c'è un altro però Sì, sta arrivando Ma chi? Qua? No, non ci credo Non so se non modo che è Vabbè, ma tanto vincerla la devo vincere io Ooooooh Qua ho visto che come passione ha messo... Building Vabbè, l'hai pelata tre volte Che sfigato! Pazzesco! Però fare una pelata kill dovevi prenderà il primo colpo mentre salighi fortissimo Non uso il rampino No scoop No scoop, man Questo è quello che sto facendo, mia p***a Guarda là Il loot Il lootcino fra Eh, ma cosa devo fare? Non è che... Oh sì! Ho appena killato una, vado a luttare Rampino, rampino Vabbè! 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 Da fa troppo danno la safe Vabbè! Vabbè! Pazzesco! Ci sta! Perché tu non riesci a prenderla se non hai il rampino Esatto! Oh, hai il rampino! Ho le impulse, sei capace di usarle Se non hai finito Tu li vedi? Sì! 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 Sono a sud Tutto esatto Ma allora ti hanno visto? No! Ok, uno è sniperato Ok, uno è sniperato Allora, mi boxo un attimo Ricarico le armi Io non ho più proiettile, sai? Ok Ah, sono la che fight, o no? Bella Sono una scimmia Porca troia, Leo E quello non è? Sono sparato via Vada, non l'ho sperato Mi ha sparato da qualche altra parte Non ce l'ho da dolore Aspetta, lasciare un attimo Lasciare un attimo perdere Venga da te Non capisco dove si sta sparando l'altro Io mi boxerei, sai? No, no, è ovest qua Guarda in alto a ovest Ok Madonna Boxati un attimo Uuuuh Quale hai inciso? Ok, è l'ultimo, è l'ultimo Quello lontano Ok, aspetta Non questo qua Quell'altro Pensavo di averlo preso Uuuuh Boom bitch Due di fila Quante kill avevi tu? Due Qui ne fate tante Quante ne fate sei, sette Ma ho fatto Ti giuro ho fatto delle Delle playata assurde Questa qua dentro secondo me Questa qua ti giuro è un po' bruttissimo Spaventato questa Madonna, stava nascondendo lì tra la porta Ok Una riftata insieme al nostro compagno Ho visto C'è un caccia qua se vuoi No, ne ho due Ehi, mi ha sparato C'è un altro Paura è questo Ho visto che io ho ucciso il compagno Qui sto solo correndo Eh, ma quello che mi hai in squadra, Leo Te lo sa qui Già quando te l'ho chiesto, no? Uh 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 Ma, io ti giuro Ma ti giuro Se Se questo video Mai uscirà sul mio canale Divento i giocatori più famosi della storia di Fortnite italiana Ti giuro, non sto missando un colpo Uno 150 Quanta Che palle, oh Divertente Sì Divertente questa modalità Sì Ultimo in no scope te la faccio Vai Devi farmi 1080 no scope No, 1080 no perché non c'ho, non c'ho la sensibilità troppo, abbastanza alta per, già esco dal top Sì, ma fai tre quattro scrollate Eh sì Eh sì Ancora di morte Se la faccio la faccio clean Non è che la faccio tre scrollate Vabbè Non vado a camperarla 現», o la Cosa ficano tenga cui andare a modificare? Guarda ma Ciò muo." Quanto ci fai? Dio Questa qua non è ancora letale Questa è la Questa è la Questa la Questa la Questa è la Questa la Questa è la Devastante ragazzi What I have to do man What I have to do Easy boy Te pari dei Winston 4 Don't fight Don't fight eh